Oh, cazzo, un caro! Ho preso, sparatevi il Panzer forse! Non ce l'ho! Sì, a voi! Sono appena morti! Uh, ha giù un caro! Voi non capite cosa sto vedendo, mi sei bugato tutti! Cosa cazzo? Ragà! Ragà! Cosa sta succedendo? Non capite! Cosa? Sono un nano! Uccidetelo! Ma dai! Mi ha ucciso porco selvatico! Non mi rianimate per favore! Ah che cazzo! Costa, conquistiamolo tu! Casa! Lo Ghost Tiger è in briccato Lo suono i conti! Io l'ho ucciso io! Sì che moto, il tuo è passato di quanto! Oh, questa è Twister Steel, è bellissima quella fa. Il ponte è un massacro. No, è una bestemmia, appunto. Why are you raping? No, ecco, eh. Non ci pare. No, fermo, coglione. Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. Il nostro obiettivo è controllo del nemico. Il nostro obiettivo è il nostro obiettivo. Il nostro obiettivo è controllo del nemico. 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 Il nostro obiettivo è controllo del nemico.